Bentornati a Football Benchmark, bentornato Andrea Sartori. Ciao Andrea. Ciao Luca. Oggi, come promesso, il nostro approfondimento che riguarda ancora i discorsi di mercato e la variazione di valore dei giocatori è un approfondimento sulla Serie A. Allora Andrea, partiamo sempre dal worst case. Nel caso in cui non si dovesse tornare a giocare, quale sarebbe l'impatto sulle rose, sul valore delle rose delle squadre di Serie A? Se non si dovesse giocare, l'impatto totale sulla Serie A è una perdita di valore delle rose di circa 1,5 miliardi. Ovvio che l'impatto è molto diverso da squadra a squadra. Qui abbiamo preso in questa prima grafica le 4, squadre che soffrono di più in questa classifica: Lecce, Sampdoria, Udinese e Napoli, mentre nella parte destra possiamo vedere le squadre che soffrono di meno, che sono Sassuolo, Inter, Fiorentina e Juventus. In valori assoluti poi, Luca, le cose sono molto, molto diverse, perché se tu vedi la Juventus, che era la migliore in termini relativi, è la peggiore in valori assoluti, ma anche in virtù di una rosa che ha chiaramente un peso più importante rispetto a molte squadre della Serie A. Beh, è normale, certo, ha un valore in generale più alto, quindi la percentuale, seppur minore, va a creare un valore assoluto maggiore rispetto a quello delle altre. Nel caso in cui si dovesse giocare, ma a porte chiuse, quindi varierebbe comunque questa classifica fra le squadre che hanno un impatto nel proprio valore della rosa rispetto a questa situazione. Sì, la classifica cambia, perché cambia in un certo senso la composizione dei ricavi che si vanno a perdere. Si vanno a perdere i ricavi da stadio, ma si mantengono quasi nella loro totalità i ricavi commerciali e chiaramente i diritti televisivi. Però, rimane il Lecce con la Samp, no? Il Lecce con la Samp rimangono, quindi in ambedue gli scenari sono due squadre che soffrono anche in questo scenario, ma Inter e Fiorentina e del resto anche il Sassuolo rimangono comunque due squadre che riescono in un certo senso a mantenere, direi, piuttosto bene il valore della propria rosa. E per quanto riguarda invece i valori assoluti, c'è una piccola sorpresa, sempre relativa al discorso che facevi prima, cioè la variazione del proprio fatturato, con il Napoli che addirittura va a perdere di più rispetto alla Juventus, pur avendo una rosa naturalmente inferiore. Evidentemente sale anche la percentuale. Il Napoli primo con 117 milioni di perdite di valore, naturalmente stiamo parlando di valore dei giocatori. Beh, direi che in quello pesano molto le caratteristiche di alcuni giocatori, l'anzianità di alcuni giocatori e i termini di scadenza di alcuni contratti. Quindi due giocatori importanti come Mertens e Zielinski, prossimi alla scadenza e anche di una certa età, quantomeno Mertens, in un certo senso hanno un impatto piuttosto importante sulla svalutazione della rosa complessiva del Napoli. Naturalmente la rosa è composta da giocatori e quindi KPMG è in grado con il player valuation di andare a guardare anche le variazioni sui singoli giocatori. Per quanto riguarda i top in Italia, quindi i giocatori più importanti, quelli con più valore, che tipo di impatto avrà il coronavirus sul valore del loro cartellino? Noi valutiamo oltre 4.100 giocatori attraverso questo studio, attraverso il nostro algoritmo. I giocatori che vengono presentati su questa grafica sono dei giocatori importanti di alto valore, chiamerei dei pezzi pregiati, e i pezzi pregiati anche in una situazione di crisi come quella che stiamo affrontando riescono a mantenere bene il proprio valore. Infatti qui le perdite vanno dai 6-7 milioni di Lautaro Martinez fino ai 13-14 milioni di Ronaldo, e se lo mettiamo in termini percentuali sono delle perdite che si attestano intorno al 14-15%, quindi tengono molto bene i valori questi calciatori. Mentre invece quelli che perdono di più, perché siamo riusciti ad analizzare anche questo tipo di classifica, in testa c'è Zielinski, che è proprio uno di quei giocatori a cui facevi riferimento tu. Mertens va proprio a scadenza, nel senso che il suo valore andrà a zero. Zielinski avrà ancora un anno di contratto e vede crollare, possiamo dire così, possiamo utilizzare questo termine, di quasi 17 milioni il valore del suo cartellino.
Sì, esattamente. Se prendiamo i due estremi, prendiamo Zilinski a sinistra e Ronaldo a destra, Zilinski crolla perché il contratto è prossimo alla scadenza e di conseguenza c'è un rischio che possa lasciare a parametro zero. Ronaldo invece in valore assoluto crolla perché il suo valore comunque è altissimo. Grazie mille allora Andrea Sartori per Prego. questa analisi in cui abbiamo abbracciato praticamente tutta Europa per calcolare il mercato. Football Benchmark naturalmente torna la prossima settimana.